A mancare all'appello sono una Smith Wesson e una Beretta. Se furti e rapine diffondono un comprensibile sentimento di preoccupazione, questo si acuisce quando ad essere rubate sono delle armi da fuoco. I raid dei ladri che a Marcona hanno preso di mira l'appartamento di una coppia composta da 2 guardie giurate si è concluso proprio col furto di 2 pistole di servizio che si trovavano custodite all'interno di una cassaforte. Siamo, ahimè, più volte sollecitati. Il territorio, come altre realtà sempre del veneziano, hanno ricevuto la visita di questi malintenzionati. Che dire, si rimette sempre in discussione un tema a livello nazionale, che è quello della pena certa e soprattutto della legittima difesa. Nella cassaforte scassinata si trovavano tra l'altro anche altre armi più voluminose che non sono state toccate. L'impressione è che comunque non si sia trattato di un'azione mirata, finalizzata cioè al furto d'armi. È una cosa non consueta, che assolutamente ci lascia preoccupati, ma ci fa pensare bensì a dei traffici che vanno oltre, quindi l'aspetto territoriale. È anche da dire che sono numerosi i cittadini che oramai godono di un porto d'armi, e quindi mi sento di dire che queste vanno, come in questo caso, ma forse ancora in maniera più forte, tenute al sicuro.